Donami la capacità di discernere. Cerchio K attraverso Marco, frate Bernardo. Altissimo Signore, che tutto sostieni ed evolvi, conduci mi cosciente verso la conoscenza di me stesso. Fa che io non mi affidi più a morali esterne, che non deleghi, e fa al contrario che i miei simili mi vedano come un punto di riferimento. Tuttavia, giammai avvenga che io abusi della loro fiducia. Donami la capacità di discernere ciò che per me rimane esterno da ciò che è divenuto mia conquista, poiché ciò che è ancora esterno è illimitazione, ed è solo attraverso tale discernimento che io giungo a comprendermi, a vagliare con la mia mente e con la mia coscienza me stesso, ciò che ho raggiunto. Che io non confonda l'io con la coscienza, e che non confonda gli attimi di essa con punte espressive di un gioco sottile dell'io. Che io non confonda l'io con la coscienza, e che io non confonda l'io con la coscienza.